Sotto un diluvio d'acqua ininterrotto da più di 26 ore, il Ciliverghe ospita a casa Cili il Forlì per una partita che la squadra di Corobbio non può sbagliare per mettere fine al periodo nero. Il tecnico decide così di affidarsi all'estro di Berta in avanti a supporto di Confalonieri e De Angelis, arretrando sulla metà campo Franzoni, libero di attaccare gli spazi ed andare alla conclusione. E la strategia di Carobbio mette in difficoltà la compagine romagnola, che all'ottavo vede proprio Franzoni andare vicino al vantaggio sul cross basso di De Angelis. Il numero 10 anticipa Zamagni all'altezza del limite dell'area di rigore, ma il difensore in spaccata riesce a deviare il tiro, che termina in angolo. Il Forlì si fa vedere al tredicesimo con un tiro da fuori di Buono Cunto a lato, ma un minuto dopo, a sorpresa, gli ospiti passano. E Souare a rubare palla da Vesani in fase di ripartenza dopo la rimessa di Licini, ed, una volta entrato in area, ad appoggiare la corrente Bonanni, che non sbaglia e segna l'1-0. La reazione dei padroni di casa è immediata e dal diciottesimo è Berta ad involarsi palla al piede dalla propria metà campo verso l'area avversaria, saltando tre avversari per aprire sulla sinistra Amenni. Sul cross basso del terzino interviene Franzoni, ma ancora una volta la conclusione è deviata in angolo. Dalla bandierina va Mozzanica, che pennella un traversone su cui è puntuale in semi rovesciata Confalonieri per l'immediato pareggio. Da quel momento il Ciliverghe diventa padrone del gioco, creando alla mezz'ora due nitide occasioni da rete, su cui è decisivo l'intervento dell'estremo romagnolo De Gori, entrambe le volte su De Angelis. Al 28esimo la punta pugliese stacca di testa in area sul cross di Licini, con il portiere che in qualche modo smanaccia in angolo. Un minuto dopo, sul calcio d'angolo battuto da Mozzanica, è ancora De Angelis a svettare in area. De Gori alza sopra la traversa, salvando il Forlì. Si passa al 37esimo ed il protagonista è sempre De Angelis, bravo a stoppare sul limite dell'area piccola il traversone basso di Berta dalla destra e a girarsi andando al tiro su cui mura Sedioli. Il Ciliverghe, pur premendo, non riesce ad andare alla conclusione, come al 44esimo, quando una ripartenza di Vignali è fermata al momento dell'ultimo passaggio da Sedioli, bravo ad intercettare il pallone prima che arrivasse a Confalonieri in area. Si va così alla ripresa, dove il Ciliverghe a partire forte. Passano appena 3 minuti per vedere Confalonieri mettere davanti al portiere De Angelis, murato da De Gori, prima che l'arbitro fermi tutto per un fuorigioco millimetrico, se c'è, della punta. Se De Gori tiene in gara il Forlì, non è da meno Valtorta, che al settimo, a mano aperta, respinge il tiro a botta sicura di Bonanni dal limite dell'area, e poi Licini a spazzare l'area scongiurando la rete sul tapin di Zamagni. Il gelo cala su Casacilli con la pioggia che rimane battente, la partita cala di intensità e le due squadre si affidano prevalentemente al lancio lungo, facilmente controllabile dalla difesa avversaria. Così a risultare decisive sono le palle perse, come succede al Ciliverghe al 21esimo. Il Forlì riparte, Zamagni cambia campo per Buono Conto, che vede la sovrapposizione di Gercos servendo il terzino, che è entrato in area fredda Valtorta con un preciso diagonale rasoterra che si insacca nell'angolino basso opposto. Neanche il tempo di assorbire il colpo per gli uomini di Carobbio, che il Forlì un minuto dopo infligge il colpo di grazia ai gialloblu, recuperando nuovamente palla sul lancio lungo della difesa. Bonanni appoggia a Pellecchia, bravo a lanciare nello spazio il neoentrato Gomez, che solo davanti a Valtorta non sbaglia e segna la rete del 3-1. Il Ciliverghe non smette di lottare, si riversa in avanti reclamando al 29esimo per un presunto fallo di mano di Zamagni a murare il tiro di De Angelis, bravo a liberarsi in area. La pressione del Ciliverghe è incessante, ma sui vari spioventi in area a cavallo della mezz'ora manca sempre il guizzo vincente sotto porta, che potrebbe riaprire la partita nonostante i cambi effettuati dalla panchina per cercare di dare nuova energia alla manovra gialloblu. Sotto il diluvio l'inerzia della gara non cambia e dal 38esimo il Forlì chiude i conti con il destro dal limite di Buono Cunto, servito da Gomez al termine di una nuova ripartenza biancorossa che si insacca nel set opposto battendo per la quarta volta di giornata Valtorta. È la settima sconfitta nelle ultime 8 gare per il Ciliverghe, ultimo in classifica, nonostante le buone prestazioni che hanno fin qui contraddistinto il cammino del gialloblu, che adesso non possono più davvero compiere passi falsi.